Signorina Trismarigold, lei sa perché è qui? Lei si trova qui perché ha un problema, un gravissimo problema e finché non lo ammette continuerà ad avere un problema! Mi dica signorina Trismarigold, lei non crede che io abbia uno sguardo d'antagonista? Guardi che sopracciglia, guardi che mattita! Allora signorina Trismarigold, vogliamo parlare del suo problema? Ha mai pensato come risolvere questa cosa? Mi dica signorina Trismarigold, lei ha mai pensato di... Lodare il sole? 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 Pensavi di esserti liberata di me, troia? Non è così! Non finché non loderai il sole! Sì, sole! Vivrai nel tormento! Presta il sole! Sia lodato il sole! Balla! In nome del sole! Signorina Trismarigold! Signorina Trismarigold! Signorina! Signorina Trismarigold! Signorina Trismarigold! Signorina Trismarigold! Signorina Trismarigold! Signorina Trismarigold!